Grazie. Non mi sembra che questo possa essere considerato, anche per considerarlo poi in futuro, come precedente, un coordinamento formale, perché di fatto noi stiamo ampliando la platea dei soggetti aventi diritto, quindi non possa essere così come proposto un coordinamento formale. Quindi se la relatrice desidera dare parere favorevole lo dà, ma non inventiamoci cose un po' complicate da gestire. Grazie. Sì, allora relatrice, a questo punto mi dà il parere? Contrario. Parere contrario, va bene, lo votiamo allora, deputata. Palese, palese. Deputato Palese, prego. Grazie signora Presidente. Semplicemente per evidenziare che se il Parlamento lo boccia, non riesco a capire poi, cioè, una volta formalizzato, cioè, come si possa fare il coordinamento formale. Perché il Parlamento si sta pronunciando, e lo stiamo bocciando con il parere contrario. Penso cioè, che vada valutato, signora Presidente. Sì, ma se il parere è contrario, non è che io lo posso valutare. Quindi il parere è stato dato, è contrario. La mia domanda è se quindi accetta la riformulazione o no. Il parere è contrario, quindi lo votiamo. Chiedo sommessamente scusa, signora Presidente, non Sì. vorrei che una volta che si pronuncia l'Aula e che lo bocci venga preclusa la possibilità di fare il coordinamento formale. No, vorrei che fosse accertato per bene questo, se no poi alla fine lo ritiriamo. Allora, prego, relatrice. Presidente, per chiarire ai colleghi, noi parliamo di ambiti territoriali che hanno estensione provinciale, quindi parliamo degli ambiti territoriali, non degli enti provincia che in parte non ci sono più. Quindi gli ambiti territoriali, quindi si intende l'ambito attualmente che coincideva con l'istituzione province, ma parliamo, ripeto, di zone, di ambiti territoriali, quindi a mio avviso è pleonastico, quindi insisto col dire che è parere contrario. Allora, il parere è contrario, quindi prego, deputata Centemero. Sì, Presidente. Allora, a normativa vigente, faccio un esempio, non esiste più la provincia di Milano, esiste la città metropolitana.